Aspetta, aspetta un po', che è successo? Dì, e le buffon, dì e le quattro a questo, va? Sì, sì, chissà che hanno fatto. Vediamo un po' che ha fatto? Aspetta, aspetta, sì. Ehi, ma tacci tu, ma che sei sce... Ma hai visto che ha fatto? Ma non vedi che capocciata che gli ha dato? Gli ha fatto un buco, un petto gli ha fatto. Ma che... Ma guarda questo, ma sto francese. Ma mo' dove lo caccia via? Se non lo cacciano via, lo sono pazziti tutti. Cacciatelo via, oh! Lo dovete cacciar via! Guarda che fa finta di niente, stinfamone. Caccialo via, caccialo. Vediamo un po' che fa l'altro. Eh, lo caccia via, lo caccia. Eh, vattene a casa, zidane. Vattene a casa, va? Vattene a casa, vattene. A domenè, mettete a sede. Anzi, vada, fa' una cosa. Vattene a...